Ecco il bernese che lava i piatti Dai, aiuta la mamma che mi piatta Vai, vai a lavare i piatti, vai Aiuta, aiuta Giuliano? Lascia, vai a difendere E lavati? E' la mia figlia un po' di potenza che vengono e poi un po' di qualità e poi un po' di qualità e poi un po' di qualità e poi un po' di qualità